E' un mì, un mì. Beh, anzi, ti becco sciupete, come? Beh, e a quante spose? Head & Shoulders. E mica lo sapevo che te ne dà la forfora. Non ce l'ho, la prevengo. Nuovo Head & Shoulders, ora con doppia protezione, rimuove la forfora e ne previene la ricomparsa. Head & Shoulders, fino al 100% protezione dalla forfora.